qua, che figo! La nuova tecnologia avanzata, accendo gli spotini quando sento passare. Che tecnologia ragazzi, che tecnologia veramente. Prepariamoci per passare il bus. Ah no raga, vabbè, intanto li davanti franchi, vi devo raccontare una roba incredibile. Allora, prendiamo la bici sotto casa, non parte. Guarda il copertone, è un po' bucato. Allora c'era un buco largo e c'era il buco anche della camera d'aria. Cambio buco camera d'aria. Cioè cambio la camera d'aria, non cambio il buco. Solo che ancora il buco è il copertone. Quindi io ho una pezza del copertone, che non è una pezza. E quindi io ho il copertone che salta e abbiamo fatto che fa figo e poi se io prendo il copertone che mi salta in una maniera che la mia non si potete capire perché non si potete capire dalla telecamera però veramente raga è una roba poi come ho una testa che non va tanto bene poi come non basta vedere ho il copertone che salta ho il copertone che mi salta tipo c'è sono andato un po' sgonfio e non ricordo a pedalare, quindi raga veramente incredibile quello che mi succede. Però vabbè dai, andiamo a fare gli skate. No, meno male che non c'è nessuno, se no mancava solo il settore della gente che investiva come quello con monopattino. Ma sì, fai fare un giro qua, dai. Poi, no, aspetta. Ovviamente da far perdere spazio su questa roba, vedete sto copertone sgonfio. 3 ore per mettere il copertone. Lo mettiamo, ci dimentichiamo di mettere sulla catena, rimetti il copertone, rimetti la catena. Ovviamente cosa vuoi che succeda? Ci dimentichiamo di gonfiare il copertone, quindi il copertone non entra. Gonfiamo il copertone, rimettiamo anche la catena, rimettiamo e vado sulla bici e adesso non mi freno niente. Per farvi capire quello che mi succede. No! Con il copertone di fianco e divertimento raga e niente, vi lascio qua un po' di provando a non cadere quale clip non parlerò perché come potete fare con le mie urla arrabbiatissime quando rischio di cadere. Oddio, brava, ma non mi venire addosso! Però io vado lentissimo. Bravo, ho toccato poco dare un po' a Martano. Però cosa hai fatto? Però mi sto ammazzando col copertone. Però non riesco. Cosa hai fatto? Cosa hai fatto? Strano. Beh, mi sembra molto strano da parte tua. Davvero? Molto strano. Ecco, ho parlato. Prima caduta del giorno. Prima del giorno, che bello! Chissà quante ne farò. Che figata anche di me. Speriamo di
ho trovato la tattica di riuscire a girarmi quando capisco che sto cadendo. È difficile capire che sto cadendo, Senti la ruota slittare un po'. Ok, riproviamo. Vado come prima. Ho fatto bene, ma sto facendo pedale. Devo capire che devo riesco a andare su. No, mi ammazzo. Mi sto per ammazzare anche adesso. Oddio, sono arrivati bambini che devono imparare. Cosa vuoi? Dove sei? Oddio, no, sopra. Raga, non potete capire. Eccolo lì. Qua rischia di cadere il nostro cane. Lo faccio anch'io. Vabbè, lo faccio io. No. Ah no, che niente. Il posto della morte. Sto male. Cadi sulla te? No. Prova. Easy. No, dai. Ma vai, buttati, aspetta. Bravo, Franci. Come sale? Non so quanto duro con la ruota bucata oggi, Spero di durare molto, non poco. Prossime clip vi metto la mia faccia, non so perché, no, voglio di fare tipo le clip dove vi metto la mia faccia. Quindi ci vediamo alla prossima clip. Ok ragazzi, ho acceso la telecamera ora, aspettate che devo girare. Poi io molto intelligente che mi metto in discesa. Vorrei mettere la GoPro a Franci, però so già che se io la metto lui cade al primo colpo si ammazza. Quindi ma io non me lo credo. Poi se cade Franci non è come quando cado io, ma loro di Franci non ci ho fatto nulla. Se cade Franci vola via, ve lo dico ragazzi, non so come fa Franci. Fortissimo! Se ce la fai ti ammazzo! Se ce la fai ti ammazzo! Se lo fai ti ammazzo! Ma magari non mi venire addosso! Mamma mia, qua ho rischiato... Qua ho rischiato la GoPro. Faccio veramente rischiato la GoPro. Ragazzi, ma io come ne vado? Al prossimo video. Aspetta, la telecamera si è spenta. Ah no, scusa. Ciao.